Mi so perso. Mi so perso in te a strada da sempre. Mi so perso. Dio ricordi che pensavo non servisse più. Mi so perso, ma non ho pa sbaglio. Ho cercato il tempo, ti spiegassi su spagine sbiave della mia vita. Voi socei adesso senza orizzonte, in dove la fantasia si perde su albe e tramonti, in dove il core torna e rivive piaceri e dispiaceri. Va a tornare, passo Dio passo, e cattarne guardati in te a strada da sempre.